Connessi da fotoni, elettroni, protoni, complessi, congressi di quanti, antimateria, neuroni Dall'universo concesi, desi, pentagoni, alchimia, magia, già sapevano tutti gli antichi stregoni Informazioni di trapassati, sciamani scintilano, tramite la rete neurale li esamino, centellino Mappeano, fantasmi del limino, rimemmetri che brillano, tretti i volti, strillano, spetti coinvolti, abbaiano Toccano, intaccano, tentano di avvelenarmi col totano, riprovano col tetano, resto al centro come un gigante titano Concetti come pianeti girano i grani del ciappa di un indiano Trabasso campi energetici mentre collasso un'agile, mi pianto con l'idono come un trapano Esplicito come un marziano, arti marziali mi preparano, trasformano, conducono verso l'antico piano Grazie a tutti